Minaccio il cane, il cane mi dovrebbe mangiare, dopo di che io gli vado sotto C'è una minaccia di corpo ma non c'è, ok, bravo, potrebbe essere un mignone Mazzò, subito è veloce Ma ci dovremmo comprare quei cosi in l'anno Allora, altro caso, abbiamo il giardino, i bambini giocano a ballone, il ballone entra dentro il giardino Il cane se lo vede mangiare il bambino, proviamo Ehi, ehi, io sono bambino, ho paura, non è che mi deve portare Il cane avverte il padrone che c'è qualcuno nel giardino, adesso lo deve mangiare E se il bambino si muove? Se il bambino si muove Adesso vi facciamo del caso del lato che scavalca Il cane, il padrone mi manda, sente dei rumori, mi manda il cane a cercare di capire che cosa sta succedendo Io arrivo mentre il cane si va a ballare, arriva il padrone Il cane non mi arresta, non mi arresta Fermo, c'è questa qualsiasi attività mia Il cane lascia in automatico e fa in appaio Adesso lui mi ha catturato, mi dà gli ordini, due passi dietro Due mani, perché io sono armato Il cane va a terra Il cane va a terra Stacca il fuso il fulgare, non lo capisco, è emozionato Bravo Senza passare tra me il cane, passa dietro e mi fa la perquisizione per vedere se ho rubato qualcosa Vede che ho l'arma e me la toglie Mi vede giù e mi porta dal cane Ok Prende il cane e lo mette tra me e lui perché potrei fare qualsiasi tentativo per aggredire chi mi sta ascoltando Ok Tutti i modi Partiamo dal principio che il cane non capisce il nostro linguaggio, per fortuna sennò sa quante separazioni Ok Quindi il cane non capisce il linguaggio ma è la gestualità del corpo Allora Bobbo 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 Che gli ho detto Stessa cosa è Bobbo Bobbo Piove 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 Ok E c'è anche, oh, Berlusconi Ah, il cane conosce tutto Conosce tutto quanto il cane Quindi abbiamo capito che per fortuna il linguaggio nostro non lo capisce È la gestualità del corpo che dà gli ordini Mi porti da un poliziotto che gli dà l'arma? Si Un poliziotto che metto a dietro per modo di dire, se non ti portare via da qui Ok Avanti, marchi Questo è il poliziotto, la Ti vede Grazie Grazie